Si vai, si canta, si canta, si corre, stiamo raggiungendo la piazza dei bagni di scafati con l'artista Lello Pica Diciamo a Michelo Napolitano Lello comunque porti la macchina, sei uno spericolato, la macchina, no la macchina, ma giustina No la macchinina Ragazzi ci sta un traffico enorme, stiamo proprio correndo perché già ci hanno chiamato che deve esibirsi A momenti, stiamo per esibirsi E Lello sta facendo un casino proprio per arrivare su Ci abbiamo le quattro frecce accese, tipo pronto soccorso Pure le quattro frecce, dai Eh sì, giustamente Lello salutiamo le tue fan Facebook Youtube Twitter Un bacio a tutte le fan che in questo momento, cioè in questo momento, che vedranno questo video Un bacio a tutti voi, vi voglio bene Un bacio a tutti Seguitemi sulla mia pagina ufficiale Vi aspettiamo stasera ai bagni di scafati, festa di piazza Stasera? Fra poco Fra pochissimo Niente Un tempo di dieci minuti Sì, un bacio e seguitemi sulla mia pagina ufficiale di Facebook Lello Pica Page Ufficiale Mi raccomando Page Page, page, come preferite Ragazzi stiamo arrivando sotto al palco, ciao Ciao